Un omaggio in forma quasi privata per celebrare il 25 aprile. Questa mattina il sindaco Antonio Miatto, accompagnato da alcuni rappresentanti dell'associazione partigiana, alle ore 11 si è recato presso il monumento di Piazza del Popolo per rendere omaggio ai caduti. Quest'anno la ricorrenza purtroppo fa i conti con le limitazioni imposte dall'emergenza Covid-19, a seguito della quale tutte le cerimonie civili sono sospese fino al 3 maggio. Che significato assume questo momento istituzionale che a Vittorio Veneto viene comunque celebrato applicando tutte le cautele del caso e senza organizzare alcuna manifestazione pubblica? Lo abbiamo chiesto al sindaco Antonio Miatto. Giornata splendida e pochissima gente in piazza, tutti provvisti di mascherina e guanti, è una cosa del tutto anomala. Abbiamo dovuto ridurre al massimo la manifestazione, questa è anche su disposizioni superiori, e quindi, come avete potuto vedere, ben poco abbiamo fatto per ricordare il 25 aprile, però è stato importante ricordarlo, perché è importante ricordare come certi risultati si ottengono solo con la coralità di popolo, e se tanti anni fa, 75 anni fa, ci fu una guerra che finiva, adesso abbiamo altre guerre in corso, una contro il virus che ci costringe a comportarci così, un'altra contro la finanza mondiale che vuole calpestarci e per le sue innate logiche, e soltanto la coralità di popolo potrà frapporre un qualche rimedio, qualche possibilità di vittoria. Col virus ci stiamo riuscendo, speriamo di venire fuori in tutti i campi nel miglior modo possibile. È bene ricordare in questa giornata particolare del 25 che è soltanto mettendosi assieme con un unico obiettivo che si possono raggiungere i risultati voluti.